Quando qualcuno fa le cose velocemente alla Sanfraso, si usa di compressapochismo. A Napoli usiamo dire fai cosa a maniche imbrella, a capo imbrella, ecco, diciamo così. L'amica è come ombrella, quando lo cerchi non lo trovi mai. Sì, è bello, che ammazzo, si schio ombrella. Quando smascheri un ipocrita che fa finta di essere tutto altolocato, altezzoso e nobile, ma io t'ho conosciuto, ombrellini e seta. Sì, gli ombrellini di seta erano gli ombrellini con i quali le donnine, soprattutto lungo la via Toledo, nei quartieri spagnoli, si agghindavano per attirare, insomma, l'attenzione di potenziali clienti. E quindi quando qualcuno vuole darsi ancora oggi arie da raffinato senza averne nessuna caratteristica, si usa a smascherarli con "t'ho conosciuto, ombrellini e seta". A proposito di ombrelli, nella tradizione artigianale napoletana c'è ancora un'attività che in un mondo sempre più globalizzato sopravvive ancora, che è quella dell'ombrellaio, il costruttore e il riparatore di ombrelli. In un mondo in cui tutto viene gettato e rimpiazzato, prova ancora invece a riparare l'ombrello danneggiato. Ma nella tradizione linguistica però ombrellare è pure un poco sfortunato, chi le dà una sorta l'ombrellare quando chiove fine fine. Beh, certo, che quando piove fino, come devo dire, le persone tentano di rinviare l'acquisto dell'ombrello. Quando c'è invece una bella ingasata d'acqua, una persona è costretta a comprarlo immediatamente. E allora, a proposito di tipologie di pioggia, oggi voglio parlarvi della pioggia in lingua napoletana. La pioggia radissima, sottile, intermittente è quando schizzichea. Ora, schizzichea è un termine, come sapete, napoletano davvero intraducibile. Qualcuno prova a tradurlo con piovigina, ma non è affatto così, perché schizzichiare è quel lento, costante, minuto, assiduo pioviginare, un concetto un po' più complesso. Una pioggia invece provvidenziale, che ci volevo proprio, è un'acquimaggia. Oppure, per esempio, è un'acquarella, quella pioggia fina fina, come è un termine che usa Edoardo De Filippo nella poesia a Villa Comunale, chiudeva un'acquarella fina fina. Una pioggia fina fina, fitta fitta, è detta pure un'acqua minutella. Sì, è quella pioggia che pare che non piova e poi ti ritrovi completamente fradicio. Infatti c'è un detto napoletano che dice acqua minutella e femmina piccerella, riavolo pigliatella. Invece un rovescio improvviso di pioggia è una chioppata, a chioppata improvvisamente. Quando invece poi c'è una precipitazione inaspettata, magari un violento scroscio quasi temporalesco, ha fatto una ingasata d'acqua. E veniamo poi ai veri e propri temporali, quelli un po' più seri, quelli che si è raputo cielo, o pataterna si è scurdata l'acqua. Chiove a lavaruna, ecco, piove praticamente a catinelle, si direbbe in italiano, oppure chiove a zoffun. A zoffun pare che sta piovendo talmente tanto, pare che tu stai soffondando, stai suffunnando, stai cadendo in profondità. Oppure è venuto patapà dell'acqua, questa è la pioggia, diciamo, peggiore. E qui c'entra la gerarchia ecclesiastica, perché il padre superiore di ogni gerarchia ecclesiastica è il padre abbate. E quindi questa è la pioggia peggiore, il padre abbate di tutte le piogge. Beh, ci sono tante tipologie di pioggia in lingua napoletana, l'importante è che in un solo caso la pioggia è veramente favorevole, quando qualcuno ci si sposa. Eh sì, quando uno si sposa ovviamente è augurabile un po' di pioggia, perché come sapete sposa bagnata, sposa fortunata, sposa anfosa, sposa auriosa.